bel colpo. Avanti. Quante carte prendi? Io tre. Una, due, tre. Tocca a te parlare. Ormai sono ricco, sai, e tutti i giornali parlano del mio colpo. Eh già, tutti. Alla nostra. Sono il bandito più importante della regione. Sei veramente grande, Bert. Non conosco nessuno in gamba come te. E se credono di prendermi coi piedi piatti, si sbagliano. Non temere, fratello. Per raggiungere il Messico è necessario catturare un ostaggio. Senza però disperdere le forze. La fattoria più vicina è quella del vecchio Cobb. Vive solo con la figlia e pochi mandriani. Voi due con un altro uomo recatevi a Yellow Ranch e rapite la fanciulla. Un momento. Sedetevi. Tu, Silky, scrivi. E con che cosa? Non ho niente. Prendi questo, idiota! Ma io... E usa il cervello. Sbrigati! Non perdere tempo. Prendo tua figlia in ostaggio. Se gli sbirri mi ostacolano, la troverai sgozzata al passo dell'albero secco. Se invece tutto andrà bene, la lascerò viva al bivio per San Basilio, prima di abbandonare la California. Firma Bert Kelly o Keller. E fa vedere. Sei sicuro di aver firmato col mio nome, Bert? Sì. Tieni. Attaccalo sulla porta e fate presto voi tre. Ed ora noi riprendiamo la nostra partita. E non barare, sai? Io ti filo. Adios, amigos, e buona caccia! Siamo a 2 miglia dalla fattoria del vecchio Cobb. Bisogna giocarsela fino adesso. E stare attenti a non sbagliare. Con quel matto di Bert è meglio filare dritti. Hai ragione, Stinky. Andiamo. Lasciamo qui i cavalli, siamo arrivati. Aspetti. Non facciamo rumore. Ecco laggiù la casa. Non c'è molto movimento. Sarà un gioco da ragazzi. Oh!
aiutarmi! È un diavolo scatenato! Aiuto! Mio padre te la farà pagare cara! Sta zitta! No! Luridi banditi! No! Finirete sulla forca! E sta ferma! Aiuto! Lasciatemi! Basta! Non la passerete liscia! Lasciatemi! Aiuto! La vuoi smettere? Prendo tua figlia in ostaggio. Se gli sbirri mi ostacolano, la troverai sgozzata al basso dell'albero secco. Se invece tutto andrà bene, la lascerò viva al bivio per San Basilio prima di abbandonare la California. Firmato Bert Kelly. È quel pazzo di Keller. Non ricorda nemmeno più il proprio nome o finge di ignorarlo. La sua follia non ha più limiti. Bisogna assolutamente provvedere. Intanto, Jessica, la mia bambina è nelle mani di quel forsennato, tra quegli assassini. Non possiamo permettere che quei scellerati lascino il nostro territorio. Il carico d'oro era destinato a Fort Bellamy e costituisce una somma ingente. Dobbiamo catturare quel pazzo criminale, recuperare la refurtiva e liberare vostra figlia. E voi che cosa ne dite? Io direi di attaccarli e colpirli senza pietà. Evitando però ogni pericolo di far uccidere Miss Jessica. No. No, voi siete uomini onesti e coraggiosi. Ma Bert non scherza. Quel delinquente terrà mia figlia sotto tiro. Se solamente si accorge che gli tendete un agguato. E non esiterà ad uccidere la mia Jessica. Avete ragione, Mr. Cobb. Voi due, fate preparare i cavalli. Andremo a San Juan e con l'intervento del capitano Garcia e dei suoi uomini perlustreremo tutto il loro territorio. Saremo lì non appena varcheranno il confine. Raddoppiamo però le taglie di quei dannati, potrebbe essere utile. Andate, vi raggiungo. Ok, sceriffo. Come on.
Adios, amigo! Chi è quell'uomo? Quello è Sartana, ragazzo. Un uomo straordinario. Ha riportato in paese la pace e la prosperità. Erano anni che questa cava era abbandonata e che il nostro popolo moriva di fame. Perché l'ha fatto? Chi, lui? Perché è Sartana. Il giustiziere del sud. Ha molto da fare ancora. Ehi, vecchio, non c'è più nessuno in questo paese? Nemmeno un maniscalco, eh? Ah. Prendi. We'll be right back.
Laggiù, un whisky. Ok. Sartana. Che mi racconti? Ma dopo quello che è successo, prima l'assalto al treno, ora il rapimento della figlia di Mr. Cobb, nessuno avrebbe osato fare tanto. E la terranno in ostaggio fino a che non raggiungono il Messico, quei porci. Cosa vuoi che ti dica? Solo tu, Sartana, potresti aiutare quella povera figliola. Per quanto, in mano a quel pazzo di Bert, può accadere che la facciano fuori anche subito. Non si può parare. Giochi come me, è una partita pari. Dimostragli che sei il più forte. Distruggilo. Ah. Ramirez! Stinky! Dove siete? Non sono ancora tornati quei bastardi. Avanti, pollastrella! Forza! Siete arrivati finalmente. E tu adesso. Quanto sei bella. Non avere paura. Tu stai perdendo tempo. Bert, questa terra scotta sotto i nostri piedi. E noi dobbiamo allontanarci. Che ne sai tu, moccioso? Sta zitto. Gli ordini lasciali dare a me. Sono io il capo, è chiaro? Io decido quando ce ne andremo. E tu che vuoi? Perché non parli? Bert! Capo! Hanno aumentato le taglie. La tua testa ora vale $12,000 e ognuna delle nostre solo 5,000. Zitti, imbecilli! Sapete che significa? Vuol dire che avremo alle calcagna i più famosi bounty killer. Ve lo dico io, e fra essi ci sarà anche quel bastardo di Django. Non ho finito, capo. Ho visto anche Sartana. E sono sicuro che è diretto proprio da queste parti. Fuori di qui! Non voglio ostacoli sul mio cammino! Andate! Datevi da fare, porca vacca! Uccideteli! Uccideteli tutti! E tu cosa guardi? Non ridi più? È tutta colpa tua! Soltanto tua! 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 E non guardarmi così! Ho detto di non guardarmi! Jessica! No, bellezza, tu adesso mi dovrai stare sempre vicino. Mi farai da scudo e nessuno oserà toccarmi. E ti porterò con me in Messico.
Anche stasera ti è andata male, Frank. Che imbecille. Prendo io il suo posto. Ok, straniero. Mischiale bene quelle carte. $1 a testa. Metti. Alza. Dai, dai. È una bella partita pulita questa, straniero. Che fai? Apri? Tocca a te. Va bene. Apro. Io ci sto. Gioco. Gioco anch'io. Due carte. Tu quante? A me una. Tre carte. Una carta. Chi sta a parlare? $30. Ci sto. Bravo. Anch'io. Avete visto? Colore. Buono. Bel colpo. Ammazzalo, che forza. Alza. Forza, ragazzi, il piatto piange, mettete. Copri quella carta, imbecille. Apro. Passo. Io gioco. Tre carte, sbrigati. Due carte. Parola. Chip. $30. Vedo. Ah, sì? Passo. Full d'assi. Buono. Bel piatto. Ecco la mia. Bene. Tocca. Apro. Gioco. Quante carte? Una carta. Due. Una. $1. Vedo. Anch'io.
E con che cosa? Non hai più moneta? Con questo. Che fai? Sei impazzito? Lasciatelo stare, quello è Django, l'ho riconosciuto. Django, Django. E adesso vi pago con il piombo. I bari da strapazzo non mi piacciono. E tu, imbecille, compragli la bara. Siamo pronti. Parla, Bert. Ho deciso. Tu, Stinky, con i tuoi uomini andrai alla caccia di Sartana, mentre tu, Ramirez, te la vedrai con Django. Quelle due carogne non dovranno arrivare fino qui. Vi sarà facile intrappolarli. Passeranno sicuramente uno da River City e l'altro da San Juan. Assoldate altra gente. E tu mandami Billy Ross. Andate ora! Andate! Andate! Sei sempre il solito mascalzone. Vieni qui, fai il porco comodo tuo. Poi ti lavi le mani, non mi dai niente e te ne vai. Non ti voglio più vedere! Sei un lazzarone. Sì, sì, sei un lazzarone. Ma insomma, mi vuoi rispondere? Sono stufa. Mi tratti come l'ultima delle donne. Adesso vattene e non mi cercare più. Mascalzone, sono sfortunata con te. Basta, basta, basta! E scansati! Oh, basta! Vigliacco, oh, vigliacco! Pensare che io... che io mi sono innamorata di te. So delle cose importanti, ma non te le voglio dire. Avanti, tirati su. Parla. Dimmi quello che sai. Hanno aumentato la taglia di Bert Kelly e io so dove potresti trovarlo. Con tutta la banda. Allora, dove si nasconde? Al Grande Canyon. E con loro c'è anche Jessica Cobb. Nella cripta della chiesa sepolta. Così va bene. E sorridi. Sei sempre il solito figlio di... Thank you.
da quella parte! Tartana è un uomo pericoloso. Non posso correre nessun rischio. Jerry, corri dai fratelli Randall e di loro che ho bisogno di rinforzi. Ok, capo. Aspetto qui. Non perdere tempo. Vai presto. Ehi, Paquito, corri da Billy Ross e digli di venire qui con i suoi uomini. Django è un osso duro, non basterebbe un reggimento a fermarlo e il pezzo da 90 è rimasto solo. Prendi la scorciatoia, vai, As. Salute a te, Randall. Anch'io ho un conto in sospeso con quel bastardo di Sartana. Sono pronto a darti una mano con i miei uomini. Parla, Stinky. Cosa dobbiamo fare? Ho un piano, dirigiamoci a River City. Forza, ragazzi. Ehi, amico, sto dando la caccia a quel figlio di cagna di Django e il capo ha bisogno di te. Quell'uomo ne sa una più del diavolo. E allora? Ascolta. Django, per raggiungere il nostro covo, dovrà passare necessariamente da San Juan, mentre tu, Billy Ross, con i tuoi uomini, devi cercare di dare una mano al capo. Io mi recherò al villaggio messicano e invece tu ti apposterai nelle vicinanze del covo. Se lo becchiamo ci sarà un grosso premio. Non deve sfuggirci, è tutto chiaro? Certo. Ok, andiamo. Birra e whisky, fai il pieno, amico. Ascoltami, Django. Vedo tanti soldi. Una grossa fortuna, sai? Ah, c'è anche una bella ragazza bionda sulla tua strada. Non una delle solite. È molto giovane. Ma ci sono tanti pericoli da superare. Un cavaliere nero. Sta in guardia. Troppo tardi, bambola. Ormai l'uomo è nostro. Tu dammi da bere.
Legatelo e portatelo di sopra, partiamo all'alba. E niente sciocchezze con le ragazze. Portatevi di là, chiedo se l'hanno visto. Sai, l'affare dei cavalli mi è andato molto bene. Comunque, con la protezione di Kelly, in paese potremo stare tranquilli. Questo è certo. Beviamoci sopra. Chi cerchi? C'è forse in giro quel piedipiatti di Sartana? Sì, si aggirava nei paraggi. Mi sembrava tranquillo. Ok. Ciao. Non può essere lontano. Diamo un'occhiata qui dentro. Eccolo qui. Fermo. Divertiamoci. Per un bel pezzo. Thank you.
Sorridi ogni tanto e non fare quel broncio, è finita. Non dite a nessuno che ci avete visti. Coselito. Coselito, io vado a svegliare Ramirez e gli altri e torno ad aiutarti a caricare il salame, eh? Va bene. Va bene. Lo so. Bisogna partire prima che sia giù. Adios, bambolona. A presto, Coselito. Alzati. Lurido bastardo messicano. Vammi a prendere un caffè. Prigati. Che fai, disgraziata? Attenta, Cleo! Dobbiamo fuggire. Da quella parte. Coselito. Django! Sgualdrine! Ramirez! Fermati! Dategli una lezione. E questa volta fatelo fuori. Dammi il coltello. Prendi! Thank you.
la tua pistola. Il tuo cavallo, Django. Grazie, piccola. Queste carogne valgono 20.000 dollari. Prendeteli, sono per voi. Ok, belle? Sherry. In piedi! Non ti muovere! Levati il cinturone! Bastardo! Questo è il momento di farti pagare le botte che mi hai dato nella stalla. Eccolo lì, il giustiziere del West. Guardatelo. Buffone. Pieni piatti! Adesso ti aggiustiamo. Bastardo! Questo carogna! Basta così. Giocatevelo al bersaglio. Io me ne torno dal pazzo. Sei finito, Sartana. Anzi, sapete che vi dico? Divertitevi, fatelo fuori e lasciatelo in pasto agli avvoltoi. Santa Fossi, tocca a te! No!
E allora? Ho lasciato gli uomini alla Valle degli Avvoltoi e sono venuto a darti la buona notizia. Ho catturato Sartana e a quest'ora lo avranno già fatto fuori. Molto bene, Stinky. Ecco Ramirez. Che mi racconti di quel venditore di cadaveri? Lo avevamo catturato giù alla taverna di San Juan, ma poi un uomo, Sartana, lo ha liberato. Imbecille! I guai non sono finiti, Stinky. Django è libero e Saltafossi e gli altri non sono ancora tornati. Questo ritardo mi fa pensare male. Guardami negli occhi! Si sente nell'aria puzza di carogne. Perché? Perché non l'hai ucciso con le tue stesse mani? Non dovevi fidarti, fesso! Dovevi mandare me, Bart. Quelli sono due cretini. Zitto, papoccio! Siete tutti figli di cagne, maledetti! Django, Sartana! Vi troverò io e allora faremo i conti! Vi spaccherò così! Ecco a cosa servono i soldi. Bisogna abbandonare questo posto. E la ragazza? Hai ragione. Tu, Silky. E tu, Frank. Portatela alla gola del diavolo. Vi raggiungeremo là col bottino. A noi adesso. Ehi, tu! Vai dietro la curva a vedere se la strada è libera. Forza, vai, chi aspetta? Alla ragazza penso io. Thank you.
Quasi, quasi. Bellezza, ti faccio fuori. Fermo. Quello è un giocattolo pericoloso. E a me non piacciono le armi in mano ai bambini. Specialmente a quelli senza cervello come te. Non sono un bambino! Sono Silky, il fratello di Bert. E adesso ti ammazzo io. Sei libera. Devi però stare attenta. Non è finita. Grazie. Chi sei? Al primo paese che incontri, va dallo sceriffo, ti ricondurrà da tuo padre. Segui sempre questo sentiero, non puoi sbagliare. Carichi sul proprio cavallo il massimo di quello che può portarsi via. E tu che fai? Questo fucile bisogna saperlo usare. È il miglior amico che uno possa mai avere. Andiamo! Scoperto! Voi da quella parte, gli altri di là! Non lasciamoci sorprendere! Thank you.
Bert Keller, arrenditi! Mai! Arrendermi, adesso ti faccio vedere io, babbeo. Mettiti giù! Giù! Con quale pistola vuoi essere ucciso? Eh? Dove vuoi che spari? Dove? Imbecille. Agli occhi. Qui devi mirare. Ok. Ramirez. Questo è mio. Stinky è tuo. Anche il pezzo da 90 è tuo. No. Sono tutti per te, Django. Ah! Ah!